Musica Contentissimi, contentissimi, esagerato, veramente esagerato, forza Napoli sempre! Un'emozione attesa a 33 anni, ce ne ho 25 ma aspetto da 33, prima che nascevo, ringrazio Dio che sono napoletano! È una gioia immensa, Napoli se lo merita, è una città fantastica, sono senza parole, è bellissimo! Musica Sì, una grande gioia, lei è venuta direttamente da San Paolo del Brasile per festeggiare lo Scudetto, ragazzi! Forza Napoli! E' una cosa bellissima, non ci si può credere, veramente! Musica Certamente è un sogno dopo 33 anni, siamo felicissimi! Auguri a tutti! Sì!